La strega era cattiva, perfida, perfino. Quello che desiderava, essendo strega, era di far male agli uomini. Gli uomini cantavano, andavano a caccia, allevavano le capre, si accontentavano di quello che avevano. Amano la terra, pensava la strega, e io, per far loro dispetto, li allontanerò da essa. Così, durante la notte, fece crescere un immenso, mostruoso albero sotto il villaggio degli uomini. Nessuno si accorse di nulla. La mattina il villaggio si trovò in mezzo alle nuvole, a molti metri di altezza dal suolo. Gli uomini si spaventarono molto. Al calar del sole si sentirono i ruggiti delle belve che erano venite a far razzia del gregge, ma l'albero impedì loro di raggiungere il villaggio. Il gregge era salvo e gli uomini ringraziarono la strega per l'albero che li aveva tenuti distanti dal pericolo. Ma la strega era cattiva, perfida, perfino. In più adesso era anche molto arrabbiata. Per far dispiacere agli uomini aggrovigliò i rami come serpenti. Li rese così intricati da trasformare l'albero in una prigione. Gli uomini imprigionati tremarono di paura. Dal nord arrivarono i grandi uccelli da rapina. I rami impedirono ai rapaci di passare, proteggendo gli uomini dagli artigli. E ancora una volta gli uomini ringraziarono la strega per l'albero che li aveva salvati. Ma la strega era cattiva, perfida perfino. Tutta scossa dalla collera, pensava già a un'altra crudeltà. Per far dispiacere agli uomini, fece crescere l'acqua del fiume finché questo non ruppe gli argini e invase la pianura, travolgendo le capanne e seppellendo ogni cosa. Gli uomini urlarono di terrore. Si salvarono per miracolo, arrampicandosi sui rami più alti. Passata che fu l'alluvione, tra i rami restarono impigliati migliaia di pesci e gli uomini ebbero provviste per tutto l'inverno. Gli uomini ringraziarono la strega per l'albero e la pesca miracolosa, ma la strega era cattiva, perfida perfino. quasi in preda all'ira, tratteneva a fatica le lacrime. Si sforzò di rimanere lucida per pensare ad una nuova malvagità. Fece sorgere un sole così cocente e violento che la pelle sembrava dovesse prender fuoco. Quel forte caldo, però, era giusto per cuocere i vasi di argilla messi ad asciugare. Poi nascose il sole e fece piovere per giorni e giorni. Gli uomini ringraziarono la strega per aver riempito i vasi di acqua dolce, ma la strega era perfida perfino. e in più adesso era avvilita e perplessa. Ho sbagliato tutto. Ero nata fata e volevo essere strega. Volevo fare il male ed ero nata per fare il bene. Decise da quel momento in poi tutto sarebbe cambiato. Come prima buona azione per rimediare alla sua iniziale cattiveria, tolse l'albero. Da allora gli uomini si sentirono orfani e indifesi e vissero infelici. Non sei felice con te.